qui con il presidente Giuseppe Genchi. Presidente, unica squadra imbattuta la Supergiovane Castelbuono nel campionato di eccellenza tra Coppa e campionato nel girone A. Come se lo spiega questo grande momento? Allora, me lo spiego in tanti modi. Me lo spiego nel primo, sicuramente c'è una grande caratteristica di questa squadra, di questo gruppo, anche nel gruppo dei dirigenti. Noi l'abbiamo detto quando siamo partiti con il nostro progetto. Questo è un progetto che vuole rappresentare una squadra piccola tra i grandi club siciliani. Abbiamo cercato di trasmettere a questi ragazzi la serenità, ma anche la voglia di rappresentare un calcio diverso, un calcio giocato come abbiamo visto oggi, un calcio che è fatto di grinta, di fame e che vuole sempre onorare la maglia dal primo minuto fino al 90°. Allora, guarda, io ti dico quello che penso da sempre. La Supergiovane esiste da 10 anni. Da 10 anni attorno a noi abbiamo avuto sempre e comunque delle persone che non hanno remato dalla nostra parte. Ma noi non ci siamo fermati, abbiamo voluto affermare un'idea di calcio diversa, un'idea di sport diversa che è fatta e la grande forza è quella di stare insieme. Non abbiamo avuto e non abbiamo nessun veramente sentimento nei confronti di coloro che, se ci sono stati, hanno augurato il male alla Supergiovane. La cosa di cui noi siamo convinti veramente è che prima di tutto vengono i veri valori. Questo gruppo è forte e continua a macinare calcio e a far vivere grandi emozioni allo sport castelbuonese perché crede prima nel valore dell'amicizia, nel valore dello stare uniti, piuttosto che nell'affermare il primato della personalità, dell'individualità o magari anche dell'edonismo, del volersi mettere in mostra da parte di alcuni. A coloro che sono stati prima, diciamo, nel periodo di premercato, durante il mercato iniziale, si sono avvicinati alla Supergiovane, io comunque li ringrazio. Sono state persone che hanno comunque dato un contributo e che forse poi la storia ci ripaga, ci hanno permesso di essere qui dove siamo oggi. Quindi dai nostri errori noi impariamo sempre, cerchiamo di andare avanti e di dimostrare che nel calcio si può fare bene anche sbagliando. Consentimi allora a questo punto anche un augurio lo voglio fare io. Lo voglio fare a questi ragazzi, a tutte le squadre che stanno affrontando il campionato di eccellenza. Noi siamo veramente orgogliosi di poter partecipare in questo torneo che è chiamata la Serie A siciliana. Siamo convinti che riusciremo a fare bene, ma non ci dobbiamo montare la testa. Questo è un progetto piccolo che ha radici forti e io mi auguro davvero, come stiamo facendo adesso, che continueremo a lasciare una traccia del lavoro bello, forte, emozionante che stiamo facendo.